Ora che sei venuta, che con passo di danza sei entrata nella mia vita, quasi folata in una stanza chiusa, a festeggiarti bene tanto atteso, le parole mi mancano e la voce e tacerti vicino già mi basta. Il pigolio così che assorda il bosco al nascere dell'alba ammutolisce quando sull'orizzonte balza il sole. Ma te, la mia inquietudine, cercava quando ragazzo nella notte d'estate mi facevo alla finestra come soffocato, che non sapevo ma affannava il cuore. E tutte tue sono le parole che come l'acqua all'orlo che trabocca, la bocca venivano da sole, l'ore deserte quando s'avanzavano puerilmente le mie labbra d'uomo da sé per desiderio di baciare. Questa è una poesia dal titolo Ora che sei venuta di Camillo Sbarbaro, nato a Santa Margherita Ligure nel 1888 e morto a Savona nel 1967. Un poeta ligure, scrittore e aforista e anche un esperto lichenologo, uno dei maggiori lichenologi italiani della prima verità del Novecento. La poetica di Sbarbaro è leopardiana ma dai toni crepuscolari e viene assimilata a quella di altri poeti liguri, come Giovanni Boine e Mario Novaro, ma soprattutto al montale di Ossi di Seppia. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti. Buon intervallo a tutti da